Musica Buongiorno a tutti! Quest'anno la festa della Befana inizierà in modo un po' speciale perché per la prima volta la festa della Befana ospitiamo la banda musicale della polizia locale di Milano. Musica Buona Befana a tutti! Buona Befana a tutti! Scusate un attimo, mi scusi ma lei non mi sembra proprio una Befana. Neanche voi mi sembrate le due modelle alte due metri bionda e rossa che mi avevano promesso. E quindi? E quindi niente, io sono il vero presentatore, il presentatore ufficiale, quello intelligente, quello simpatico. Musica Musica Buon anno a tutti! Buona! Buona Befana, diciamo Buona Befana eh? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.